C'è stata giù la catena Novello E ciao Segui i spampi, segui i spampi, vai, vai dove va lui Dagli a culo Cazzo è anche un robo, pensavo che era una pianta Porca loca Perché sei di lì? Ti ho detto segui dove è lui E sei andato di là Dai che vado alla scaletta, andiamo Mastarda oh Puttana Cazzo sei vicido Oh, ora che tratta oh Ai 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 Anche buco che si fanno qua Anche buco che si fanno qua Anche buco che si fanno qua E' che non puoi farla da nessun'altra parte Anche buco che si fanno qua Ma va, ma lì dai va su eh No, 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 si fanno qua No Non so che vado su Eh, devo buttarla su da qua Non so che vado su eh Sono questi che scivolano Eh sì eh, sono bastati Tiralo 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 Bravo Toccio Metta, metta No, bellino Bravo Salga su Così, tira la sua Ok Ok, non mettere i piedi questi perché scivolano, va bene, tanto di arriviamo poi usciamo. Vai buco, bravo. Tira su un po' al davanti, tira su un po' al davanti, bravo, vai che ce l'hai. Quasi c'era, aiuto, devi gridare quando è. Oh, va che ti tornerà se non hai citato. Volevo andare a cercare... Uno, due... ... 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 stai lì da parte eh sergio, stai lì di fianco bravo, l'ha fatta meglio di me stai lì, stai lì, stai lì, stai lì a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai che questo basta che gli dai un pelino e salti su. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Stai un po' indietro e lascia correre davanti, perché se no fai una fatica della madonna. Adesso appena usciamo in strada. Se vuoi puoi uscire. Eh, scusa, qua è l'uscita per uscire in strada. Se gli dai un bel colpetto salti su, eh. No, la scorpa di lì no perché me la tiro in testa. No, ma usciamo qua. Adesso qua c'è il ponticello, poi puoi uscire.